c'era ora che arrivassero i bagagli un momento, li riporto su riprendete mia moglie ehi, eccola cosa fate? lasciatemi, lasciatemi questo, vai! sceriffo, sceriffo, hanno rapito la figlia di Hughes presto inseguiamo fermi, se li inseguiamo la uccideranno a costo di romperci il collo dobbiamo raggiungere Paso Endio prima di loro andiamo se ti vorranno rivedere viva tuo padre dovrà vendere le sue terre a Jones credeva di fare il furbo lui non sa che quello che vuole Jones è legge ehi, guarda là maledizione, gli indiani sono segnali di guerra presto, battiamocela ehi, aspettami Joe, non ce la faccio Joe aspettami scarica la ragazza si fermeranno a soccorrerla e così noi guadagneremo tempo tutto bene? qualche macchatura hanno preso un bello spavento quelli vanno dritti dritti a cascare fra le braccia dei nostri che salgono dal paese sceriffo, anche questa volta è andata bene ringraziamo la nostra buona stella grazie stella una stella di sceriffo a tutela della legge la stella Negroni a tutela della qualità di Negronetto lo squisito salame che stuzzica irresistibilmente l'appetito già tagliandolo ne gusterete tutta la fragranza confezionato con carne magra di prosciutto Negronetto leggero, digeribilissimo, adatto a tutti regalatelo nelle sue confezioni originali è un dono simpatico da veri buongustai Wuster senza pelle Negroni i Wuster nati sotto una buona stella le stelle sono tante milioni di milioni la stella di Negroni Negroni vuol dire qualità